Questo che fare? Se prende questo in onno Io di lato f***a un tappo, arriva gente! Non lo so se è fatti, sono sotto di noi Sì, eccoli cazzi A terra, safe, safe C'è il compagno C'è rubata la hill No, ma che non è rubata? Bello il tappo Voglio il rampa blu Il rampa blu se non lo prendo figlio io Sì, tieni, tieni, io non lo voglio C'è scudini Allora c'è una pozza Non lo so se è un po' questo medico E' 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 una squadra, dico Sì Buongiori Madonna proia allora Ah, proprio così Ma Se dice Mi piace E' un po' il pello E' un pello E' un pello Fai il pio nella casa arriva Che è il pello, non posso fare per me Stop Fissioni di Splash E' un po' il pello Ma E' un pello c'è il giù sotto il giù sotto è giù è giù man da tu ma buttà no tu ma buttà finna vieni stiamo tornando a dire ok è che lei davanti che tu fai? ci sta anche gente dietro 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 stanno fightando altra gente si verso 6 si si da giù c'ho gente c'ho il vampa oro c'ho gente si qui dietro l'albero si si ce l'ho ma c'ho un monte di gente donna mi tocca lasciare il vampa oro mi dici la voglioni che altro ce l'avevo davanti dietro stanno fatta una mongola davanti vedi dai non ho fatto il suo di merda eccolo fatta davanti qui c'è un bombolone si l'ho visto stavo guiato stavo guiato c'è una pistolina viola lascio gli scudini che piglio le splash e il bombolone quattro splash c'hai? io c'ho il bombolone spiglio gli scudini ah no la pistolina fa cagare mi piace eh stiamo alla mongola l'astuce proviamo nooo che hai fatto guarda stanno andando indietro stanno andando indietro c'ho un tac non mi interessa ok oh guardi lama sull'albero qui c'è una cassa blu c'è il tac viola no non è il tac no no qui c'è il flutto qui c'è le splash le vuoi? c'è quattro splash dite a me sì due splash ce n'ho quattro eccoci arrivo puoi pigliare l'altezza lassù eh mi chiede la gente ma tu non sono pigliare l'altezza c'è una mongola al dietro la facciamo? sì sì cazzo di nulla nulla eh hanno chiuso il coso si è animato in alto eh siamo all'occhio perché vediamo dove va la safe dietro non ho perso un peso bene siamo in safe siamo in safe siamo anche in safe sì 8-4 team allora c'è il domone davanti qua giù c'è gente guarda qua giù c'è gente qua giù c'è gente bene e adesso si stanno facendo con qualcuno non con loro ma qua giù c'è l'altro stanno buttando vedi nadie vedi nadie che vuoi sposterei bravo direi bravo che vuoi un'altezza ancora c'è uno qui c'è uno ora viene una mongola no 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 c'è uno ci viene sparali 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 eh l'ho lisciato di cane non c'era verso 86 bianco arriva un altro lo sta pushando ce ne hai due occhio sono lontano io grazie 86 all'amico tanto vanno alle mongole il problema è solo uno se c'è altra gente noi siamo scoperti eh alla mongola alla mongola 86 bianco non l'ho preso per un soffio c'è l'altro dio cristo 86 bianco eh ma sicura no sicura bisognerebbe pushare qua dietro madonna cane ho fatto un monte di danni e non ho ammazzato uno levi ping rosa vai laggiù va bene si fa ammazzare da questi chioccheri sparano qua sono sopra anche c'è la carona lì io capivo 66 bianco c'è l'altro qui ha pushare è saltato qua è qui dietro il camion da me ho da sto caccia però è un cazzo che è verde dietro il camion questo camion qui davanti si era qui uno è un testo in stanza uno è un testo qua occhio ce n'è uno qui occhio occhio ci vedo ho preso una rimbarzina quello che era qui ok perché questi erano i cecchini anche questo spai a queste va la vongola la vongola la vongola dietro c'è un'arma d'oro lì vada lassù hanno cecchini no carmè ma non l'ho lasciata boh era qui a terra quello in cima 215 bravo bravo lassù butta giù butta giù in cima è questo di andrea questo è buono è il pompo a oro fuori safe però è qui uno non mi ha dato la hill qui da me c'è gente sono da te due ci sono anch'io qui ce ne è uno che da me l'ho rovinato a terra bravo Mario è qui è sopra buttalo giù sono qui di sotto 84 ok ripondo da chi è trovato siamo un safe e uno e uno e qui da me uno che prendo un cazzo è qui è qui la una e l'altra bravo vale bravo ne manca uno e basta c'è la corona che è qua su vieni mamma mia me sei messo in mezzo con la corona dobbiamo mamma mia c'era una in terra fammela prende bastardo no vabbè comunque fortissimi bella bella cosa flip perché insieme si